Napoli fuori dalla Champions, ironia dai tifosi Milan, lo striscione cita mare fuori. Non te preoccupa, guaglioce sta o Napoli fuori recita uno striscione apparso al Meazza durante la sfida tra Milan e Lecce. Chiaro riferimento alla recente eliminazione del Napoli dalla Champions League dopo il doppio confronto contro i rossoneri. La citazione è nota a tutti, si tratta della colonna sonora della serie TV di successo mare fuori ambientata proprio a Napoli. Milan-Lecce e lo striscione dedicato al Napoli dopo il KO in Champions la frase è stata modificata per accentuare il KO nel doppio confronto europeo della formazione allenata da Spalletti. In poco tempo la foto ha fatto il giro del web scatenando diversi commenti. Tutti hanno colto il senso della frase anche perché mare fuori ha avuto grande successo anche tra i calciatori. Donna Rumma, nel suo tour napoletano, durante il concerto di Jolière, ha anche scattato qualche foto con alcuni attori. Virgola. Grazie a tutti.